Buonasera a tutti, bentornati a Missione Mondo. In questa puntata andremo ad ascoltare la testimonianza di due missionari che sono stati invitati nei giorni scorsi nella parrocchia di San Pietro di Novella a Rapallo, in una giornata missionaria che la parrocchia tradizionalmente organizza per questo periodo dell'anno. Si tratta di due sacerdoti missionari della Fraternità di San Carlo, la fraternità che trova il suo carisma in comunione e liberazione e che ha come aspetti principali la vita comune e appunto la missionarietà. In particolar modo abbiamo registrato la testimonianza di questi due sacerdoti, un sacerdote colombiano che è missionario a Taiwan e un sacerdote canadese missionario in Colombia. Ma sarà anche l'occasione per ascoltare due seminaristi, Xavier e Tommaso, che in questo momento stanno studiando nella Fraternità di San Carlo a Roma. E allora andiamo subito ad ascoltare la loro voce, vi lascio alla loro testimonianza, noi ci ritroviamo mercoledì prossimo con Missione Mondo. Arrivederci. Quindi sono a Taiwan da 2 anni e mezzo e la nostra missione là nasce già 20 anni fa. E Don Massimo volle questa missione. Non so se tutti conoscono Don Massimo, ma è il nostro fondatore, Don Massimo Camisasca, oggi vescovo di Reggio Emilia, che ha fondato la fraternità un po' più di 30 anni fa e volendo avere uno sguardo più verso l'Oriente, mentre in tante delle nostre missioni sono i vescovi che vengono a chiederci di aprire una casa lì dove sono, invece in questo caso Don Massimo ha voluto andare incontro a questo mondo della Cina, anche seguendo la spinta di Giovanni Paolo II, che per primo lo ha ispirato a fondare la fraternità, quando ha invitato al movimento ad andare in tutto il mondo, no? A portare il carisma di Don Giussani. Quindi Don Massimo poi dopo ha voluto che ci fossero queste 2 case in Asia, cioè una in Siberia e poi una a Taiwan, anche per richiamare a questo scopo universale della missione, perché infatti la maggior parte delle nostre case dei nostri preti sono in Europa, però appunto, quindi la missione a Taiwan è più particolare perché è come questo punto che richiama l'ideale universale di missione a cui tutti siamo chiamati. Quindi la missione là nasce grazie all'invito del cardinale di Taipei e lui semplicemente ci accolse nella sua casa, i primi 3 missionari, tutti chiamati Paolo, 3 Don Paolo, Costa, uno dei quali è ancora là, Don Paolo Costa, gli altri 2 da allora sono tornati, e poi dopo loro si sono inseriti nel mondo anzitutto dello studio, perché per poter interagire con quel mondo là bisogna dedicare almeno 2 anni di studio alla lingua. Quindi loro si sono dedicati a quello. Dopo di questo, proprio in quegli anni, Don Giussani aveva mandato già una coppia a Taipei, prima ancora dei nostri missionari, i quali si erano inseriti nel nascente Dipartimento di Italiano all'Università Cattolica di Furen a Taipei. Questa università è stata fondata dai Benedettini a Pechino e dopo la rivoluzione culturale dei comunisti, che ha espulso tutto il clero e la religione cattolica dalla Cina, si è venuta a rifondare a Taipei. Quindi poi proprio in quegli anni lì dopo nacque questo Dipartimento Italiano, che provvidenzialmente offrì l'opportunità ai nostri di inserirsi e avere un posto di lavoro, anche quando ancora non erano troppo bravi col cinese, perché dopo 2 anni comunque ci vuole ancora un po' di tempo per diventare appunto diciamo poter usarla correntemente. Quindi loro si inseriscono lì in questa università, iniziano a insegnare l'italiano e nel frattempo aspettano anche che il vescovo ci dia un po' di più di lavoro. Poi nel 2005 finalmente ci arrivò la prima parrocchia dedicata a San Francesco Saverio, e nel 2009 una seconda parrocchia un po' più grande dedicata a San Paolo. Quindi da allora abbiamo questi due poli su cui ci muoviamo per la missione,
In più abbiamo anche l'esperienza del movimento che portiamo con noi, essendo appunto missionari anche nati nel carisma di CL, di Don Giussani. Quindi arrivati là, naturalmente, sia all'università sia nella parrocchia, si propose alla gente che incontravamo l'esperienza appunto che facevamo noi. Quindi da una parte, per esempio, all'università da subito nacque una scuola di comunità, un tipo di raggio, che tra l'altro è stato iniziato da questa coppia di italiani, e poi dopo, quando loro sono partiti, noi abbiamo continuato. In parrocchia, anche lì si propose da subito l'esperienza di CL, fare un raggio in una scuola di comunità. In quella prima dove siamo stati, un po' non so dirvi tutte le ragioni, però la situazione del momento subito venne accolta come una cosa un po' troppo come un progetto nostro da parte dei preti, quindi tanti parrocchiani l'hanno rigettato, hanno detto no, voi siete qua per servire noi, non siete qua per portare CL, e quindi ci siamo fermati un attimino, hanno detto va bene, non è che dobbiamo farlo, siamo con voi. Invece nell'altra parrocchia, da subito, e forse vi racconto la storia di due persone di questa parrocchia. Sono due sorelle, entrambe nate in famiglia cattolica, che proprio in quegli anni lì, quando Don Paolo Costa è arrivato a Taiwan, una di loro sentì un desiderio di tornare in chiesa, e tornando in chiesa ha visto questo giovane prete, anche carino, e quindi disse stupendo, mi interessa questa nuova cosa. Quindi è tornata lì, e tramite lui, con questa donna che era un po' interessata a riscoprire la fede, incominciò la prima scuola di comunità. Poi lei chiamò a sua sorella, e loro due sono diventati un po' le colonne di questa scuola di comunità in questa parrocchia, che adesso ha facilmente 25-30 persone che si vedono tutte le settimane, tutti parrocchiani che appunto hanno incontrato. Di questi qua nel tempo, dopo 5-6 anni di esperienza appunto della scuola di comunità, hanno chiesto di aderire alla fraternità di CL come tale, e quindi è nata anche una piccola fraternità con queste persone. Quindi vi racconto questo perché queste due donne poi dopo anche sono diventati poi anche un punto di incontro anche con gli studenti, perché quindi gli studenti, quelli con cui diventavamo più amici, li invitavamo a far parte, a conoscere questa realtà della parrocchia, e quindi quando alcuni di questi chiedevano di essere battezzati, queste donne erano lì e le hanno anche loro accompagnato, sono diventate anche le madrine di alcune di queste persone. Quindi la nostra missione appunto ha questi due poli, l'università e la parrocchia, che poi dopo, grazie al carisma che ci ha anche spinto a diventare sacerdoti, vengono incontro, sono due mondi che si incontrano, perché abbiamo anche un posto dove invitare questi due mondi, no? Quindi i cattolici, che sono cattolici da tempo, come queste due signore che riscoprono la fede, e anche dei cinesi che sono studenti che per motivi vari finiscono per studiare italiani, da alcuni che sono proprio interessati alla cultura, gli piace il cibo o la moda, ad altri che proprio per il sistema scolastico non hanno altra opzione che studiare l'italiano, si trovano lì a studiare una lingua di cui non sanno niente, a studiare su una cultura di cui non sanno niente, e poi dopo però a alcuni, pochi però alcuni, è anche il cammino che Dio ha scelto per loro, per incontrare anche il cristianesimo. Quindi un po' come introduzione direi queste cose, poi passo la parola ai miei confratelli, poi dopo sarei contentissimo di rispondere a qualsiasi vostra domanda.
Bene, io sono padre John, sono sacerdote canadiense della Fraternità San Carlo. Da 2 anni e mezzo sono in Bogotà, Colombia. Io sono partito con un amico, padre Matteo Invernizzi, l'anno anteriore per Santiago, Cile. Siamo andati a Santiago, Cile per preparare l'apertura della nuova casa della fraternità. La fraternità in aquel entonces stava pensando a aprire una nuova casa, decidendo tra Perù, Argentina e Colombia. Un giorno il cardinale di Bogotà stava in Roma, è venuto a trovarci in seminario e ha capito che la fraternità era una comunità con una forza, come si dice, evangelatrice, come si dice? Sì, così. E aveva in mente una proposta, un sector molto povero della città. E dopo la cena che ha fatto con i superiori ha deciso di cambiare sua proposta e ci ha offerto una parrocchia nel centro della città e nel cuore del settore universitario. La parrocchia tradizionalmente dedicata al pastorale universitaria, no? Si chiama Universidad de los Andes, sono delle università più importanti in America Latina. E doveva muovere un'altra comunità che stava lì per accoglierci. Siamo entrati in parrocchia in dicembre 2016. Sì. No, 2017. No, 2016. 16. Ovviamente sto giocando con mia quarta lingua, sono canadiense, inglese e francese, ho vissuto 7 anni in Italia, ho imparato bene italiano, però adesso dovete perdonarmi. No, però stiamo in Colombia con un lavoro, il cardinale vuole che incontriamo gli universitari, principalmente. I giovani, perché in Colombia hai una cultura tradizionalmente cattolica, però un cattolicismo molto tradizionale, molto moralista, i comandamenti, molto devozionale. Però noi da 2 anni e mezzo abbiamo, il nostro giudizio, molto come lo che Giussani ha incontrato in Italia negli anni 50, no? Una fede molto tradizionale, però senza un fondamento forte, no? Stiamo spinti da proporre il carisma di Don Giussani, no? Un incontro personale, un incontro con una comunione, no? Un'amicizia, un luogo dove i ragazzi possono avvicinarsi e sentirsi a casa, no? Incontrare l'abbraccio di Cristo dentro nostra amicizia, no? E abbiamo fatto un molto buon inizio. Abbiamo un gruppo di giovani lavoratori in una scuola e comunità di 15-20 persone in questi primi 2 anni, gente che ha incontrato il movimento per la prima volta e poco a poco sta iniziando a conoscere Don Giussani, no? A conoscere con una familiarità, no? Conoscendo innanzitutto nostra comunione, la comunione che viviamo insieme in casa, noi 3 preti, e invitiamo anche a partecipare all'assemblea della comunità, i pranzi di Natale, il Capodanno, e poco a poco la gente sta iniziando
a vivere una appartenenza, no? Sentirsi a casa, sentirsi liberi, no? di fare delle domande, no? di prendere sul serio la sua esperienza come un luogo dove, no, verificare la possibilità di una relazione viva con Gesù Cristo, no? Con Gesù. No, stiamo molto contenti. No, il lavoro principale lì è il lavoro in una scuola privata, una delle scuole più importanti in Bogotà, una scuola solo per i maschi, ai 1000 maschi, e una scuola laica che è nata al comienzo del secolo XX come una proposta alternativa dell'educazione cattolica delle comunità religiose. Molto interessante. Il fondatore è venuto in Europa, si chiama Agustín Nieto Caballero, conosciuto Maria Montessori, alcuni, come si dice, pionieri di nuove proposte educative, e ha voluto tornare a Colombia e iniziare una scuola, no? Con una pedagogia attiva, no? E che ha avuto molto successo. E sempre aveva un cappellano, e il cappellano tiene la responsabilità accompagnare e preparare i ragazzi per la prima comunione, post comunione, e preparare i ragazzi alla cresima, no? I preti in Colombia sono preti normalmente che solo celebrano i sacramenti, non vogliono avvicinarsi, sporcare le mani, no? Dedicando tempo ai giovani. E noi siamo arrivati, siamo quasi come preti in altro pianeta, perché viviamo di queste interazioni con i giovani, no? E di uno ci hanno offerto, sì, questa cappellania, queste scuole, anche a Padre Carlo, che è il cappellano dell'università più importante, l'Università Taddeo. E no, la gente ci rimane molto colpita da nostra presenza, questa vicinanza, no? Che vogliamo perdere tempo giocando e condividendo la vita con i ragazzi, no? Perché lì è dove l'educazione vera, si trasmette, no? Giocando a pallone, condividendo un pranzo, parlando di quello che succede fuori dagli orari scolastici. E è molto bella, cioè, vedere che questi ragazzi crescono una maggiore familiarità con la Chiesa. Sì, anch'io sarei disponibile per qualche domanda. Io mi chiamo Javier, sono messicano, ho 31 anni e faccio il seminario insieme a Tommaso, siamo seminaristi della Fraternità, siamo a Roma. Io sto facendo l'ultimo anno del seminario. Prima di entrare in seminario ho studiato all'università, ho fatto sociologia e storia e appena laureato, dopo 5 anni di studio, mi hanno inviato in Cile perché avevamo lì il seminario in Sud America, il seminario, la sezione latinoamericana, insomma. Ho fatto i primi 3 anni là e vi racconto un episodio un po' non vi racconto un episodio in missione, insomma, perché i 3 anni che ho fatto in Cile sono stati molto ricchi e belli, però penso che una cosa che vi racconto adesso, che ho fatto questa ultima estate, può essere paradigmatica per farvi capire cosa ho imparato in tutti questi anni, anziché un episodio in un posto esotico, lontano, Patagonia, deserto, eccetera, eccetera, perché, vabbè. Ho vissuto una cosa bellissima a Carpi, provincia di Modena. Quest'estate mi hanno inviato insieme a altri 3 seminaristi a fare un'esperienza di caritativa
una di caritativa appunto estiva, con tutto il mese di carità, una cosa che si fa per tutti i seminaristi tutti gli anni. E niente, sono stato lì alla cooperativa Nazareno, una cooperativa guidata da alcuni del gruppo adulto di Memores lì della zona, del Reggiano, e loro portano avanti un'opera molto bella che accolse dei persone handicappate di vario tipo, no? Sia handicap fisico che mentali, schizofrenie varie, autismo, eccetera, eccetera. Quindi siamo stati lì un mese ed è stato veramente una cosa molto bella, perché allora, prima di tutto, così vi racconto brevemente le grandi parole che ho imparato in seminario, le ho visti là in azione. La prima è stata la vita comune che noi viviamo. Noi siamo stati inviati là in 4 e quindi vivevamo insieme in una scuola senza zanzariera nel Reggiano, fatevi un'idea. Cioè, già, non c'era un ventilatore, una scuola degli anni 60, quindi dovevamo aprire la finestra, che era un quasi suicidio alla sera, la finestra, le tapparelle, e ci bagnavamo di autan. Compravamo un autan ogni 3 giorni più o meno per sopravvivere. È una cosa terribile, terribile. Per dirvi come iniziava la giornata: doccia, poi doccia di autan, poi un'altra doccia di autan al pomeriggio, che la sera era terribile. E la cosa più bella di tutta la Stati, insomma, è stata la vita comune, perché di fronte alla malattia e di fronte al limite e allo scandalo, al limite dei ragazzi e allo scandalo mio nei confronti loro, io non ce la facevo. Tu non ce la puoi fare. Almeno io, un ragazzo così, non è che ho vissuto chissà che cose. Ti mandano là, ti trovi con degli autistici e schizofrenici, uno che ti vuole menare, l'altro che ti vuole morsicare, una che si butta per terra dicendo cose senza senso. E tu poi torni a casa al pomeriggio, dici: ma scusa, a cosa serve la mia presenza lì? Cosa imparano loro di me? Cioè, cosa vuol dire essere utile nei loro confronti? Allora, la prima cosa bella dell'estate è stato il fatto di condividere con gli altri fratelli queste cose, perché pian piano io prendevo dalle loro esperienze le mie, capivo le mie. Per esempio, un giorno, vi racconto questo, un giorno ho lavorato con Beppe, un anziano con la sindrome di Down, che è già un miracolo, se è un anziano, e mi hanno chiesto la giornata era fare artigianato, insomma, fare artigianato con loro. Quindi ci mettiamo a lavorare, perché per loro il lavoro è frutto cioè è la fonte che rende degna la vita, no? È come per noi, insomma. E quindi un giorno mi hanno detto: allora tu aiuti Beppe a riempire i pupazzi col cotone, quindi li metti con la penna, metti il cotone e li riempi, no? Solo che appunto per riempire una gamba ci siamo messi 3 ore una mattina, una gamba così. Quindi io una volta dopo l'altra dicevo: allora Beppe, occhio, prendi il cotone e lo infili, ok, e non ce la faceva, e vado, dai. Mentre io dovevo fare i miei, no? Che bisogna produrre, cioè bisogna fare, no? Io volevo fare il mio, allora non si fa così, occhio, guardami. Mi facevo, e lui, bravo, e sbagliava ancora. Così siamo stati 3 ore e mezza più o meno, e abbiamo fatto mezzo pupazzo, più o meno. E quindi sono tornato a casa alle 4, distrutto, cioè la giornata era dalle 8:30 alle 4, e non è che facevo chissà che cose con quei ragazzi là, distrutto, cioè proprio morto. Io gli dicevo a uno: ma come mai sono così stanco se non ho fatto niente? Cioè, non ho fatto niente. E lì ho capito nella chiacchiera, uno di loro, Stefano, diceva: ma guarda che Dio fa così con noi, cioè una volta dopo l'altra
Lui ci corregge e ci dà una mano, e secondo me alla luce di questo, cioè, prima di tutto visto quanto può essere positivo una cosa del genere per loro, poi ho capito, ecco la fatica, perché qual è la fatica? Che io non ero abituato a dare il 100% di me agli altri, perché con la gente normale, fra virgolette normale, è brutto dirlo, nel quotidiano è molto facile spegnere il cervello a un certo punto. Sì, lo conosco, quindi dirà le stesse cose di sempre, no? E a un certo punto abbassi la guardia, capito? Cioè, abbassi il livello cerebrale, intellettuale, e quindi metti certe mura nei confronti degli altri e vai avanti un po' così, a low energy, no? E lì tutto il mese, tutti i giorni era l'opposto. Mi veniva chiesto, loro mi chiedevano nei loro limiti, con le loro difficoltà mi chiedevano tutto. E tutto non vuol dire fare tante cose, ma proprio esserci con loro, stare attento ai loro gesti. E questa cosa mi ha colpito molto, mi ha riempito di tristezza, perché ho detto io non sono abituato a donarmi al 100% in realtà alla gente che voglio bene, perché appunto non ero abituato a ascoltare, a aspettare dell'altro piccoli gesti, ecco. Noi non siamo abituati a aspettare quei piccoli gesti miracolosi degli altri. Quando ti viene chiesto aspettarli, allora dici vivo nella distrazione. Questa è stata la cosa più bella che ho imparato. Poi la cosa bella è che ho imparato, appunto collegando col seminario, così chiudo, è che tornavo a casa e mi aspettavano i fratelli. E questo era un riposo. Sapere che nonostante il mio limite, nonostante il mio non saper amare loro, perché non sapevo amare questi ragazzi ammalati, eppure mi aspettavano i fratelli a casa. Nonostante questo. È una cosa bellissima, perché ti dice, cioè, comunque c'è una voce nella tua vita che devi accettare, devi andare avanti. Non puoi cedere ai tuoi limiti, non sono un'obiezione. Si va avanti, grazie a Dio. Quindi questo è stato molto bello. Per me, appunto, in seminario ho imparato a avere uno sguardo positivo su di me, sui miei limiti, quindi pian piano sto diventando più o meno ironico con me stesso, e anche nei confronti degli altri, perché sono meno scettico. I limiti con gli altri, noi siamo tutti maschi, nessuno ha la fidanzata, nessuno ha la ragazza, siamo tutti lì insieme tutti i giorni, dopo un po' ti viene da picchiare uno, no? Perché siamo tutti maschi così, e quindi qual è? Io ho bisogno di essere aiutato a non essere scettico, non essere scettico nei confronti dei miei fratelli, no? Quindi penso che una vita comune guardando Cristo insieme è la salvezza, per portare questo sguardo di positività a tutto il mondo, non solo tra di noi. Tra di noi è la grande sfida, però a tutto il mondo, no? Come io ho imparato più o meno a voler bene a queste persone a Carpi, no? Questa è l'ultima, è molto simpatica. C'era una ragazza che si chiamava Valentina che un po' si è innamorata di me, magari una delle poche che si è innamorata di me. Questa ragazza qua un giorno io non sapevo, no? E gli faccio, Vale, no, non sapevo come si chiamava, gli faccio, ma come ti chiami? E mi guarda così, mi fa, ti lo dico all'orecchio, si alza e mi viene incontro correndo, e io adesso mi picchia, mi lo dice all'orecchio e se ne va. Il giorno dopo ero a pranzo, si mette davanti a me e si alza tutta la gonna. Wow! E io sono rimasto, vabbè. Cioè. Però lì, anziché guardare con ripudiare questo gesto, mi sono visto guardandola con tenerezza. Questa qua ha lo stesso bisogno di me di essere amata, lo esprime così, poverina, tanti un sacco di problemi, però ha lo stesso bisogno di me. È solo che io appunto ho la fortuna di avere una casa, di avere un seminario che mi insegna ad avere uno sguardo positivo
nei confronti di tutto il mondo, soprattutto di me. Allora, io sono l'unico italiano, no, c'è anche Don Beppe. Forza! Vengo da Prato, che ormai di italiani ne ha pochi, sono quasi tutti cinesi, quindi sono veramente una minoranza. Ho fatto architettura a Ferrara e poi ho lavorato 1 annetto e mezzo e nel 2014 sono entrato in seminario, anch'io alla San Carlo. Noi a metà del nostro percorso abbiamo 1 anno di missione, normalmente alla fine della filosofia, in cui ecco, per 1 anno stiamo in una delle nostre case per renderci conto di quella che potenzialmente sarà la nostra vita, una volta ordinati. E io sono andato in un paese molto violento, piagato, il Messico, e volevo raccontarvi un episodio per me è stato significativo di quell'anno. Io a metà dell'anno, quando ormai iniziavo a parrucchiare lo spagnolo, ho iniziato a portare la comunione a persone che non riuscivano ad andare a messa per varie ragioni. Una di queste persone era una signora che abitava in un quartiere operaio, una casina che sarà stata 40 metri quadri, c'era l'ingresso che corrispondeva anche alla sala da pranzo e il salotto, tutto piccolino, la cucinetta, il bagno e una stanzina da letto. Una signora di 85 anni che viveva da sola ormai da tantissimi anni, con figli in giro per il Messico, che poi chiacchierando con lei avevo capito che questi non aspettavano altro che lei morisse per poter prendere questa casa. Quindi fondamentalmente lasciata a se stessa. Potete immaginare potete immaginare, in realtà lì era così, non riusciva lei a tener pulito il luogo, quindi era una casa quasi di scarica, sporchissima, puzzolente. Io devo dire, sono cresciuto in città, quindi con gli agi di una persona normale, quindi diciamo non è che avessi proprio una predisposizione per la puzza e lo sporco. Quindi ogni volta che entravo da lei, aveva questa porta di lamiera, ogni volta che entravo da lei a portare la comunione, dicevo: signora, ma c'è una bella giornata, facciamo entrare un po' di sole. In realtà poi era per far entrare un po' d'aria per la puzza, e mi mettevo sempre con una sedia vicino all'ingresso. Allora un giorno cosa succede? Una domenica le porto la comunione, leggevo il pezzettino del Vangelo, dicevo 2 paroline, poi mi fermavo un attimo con lei a fare 2 chiacchiere. E una domenica, per l'ennesima volta, lei inizia a raccontarmi dei suoi figli che non la seguono, che non la vanno a trovare, che lei vive da sola. E a un certo punto mi fa: i miei figli non mi tagliano neanche le unghie. E questa povera signora mi tira sulla mano, aveva queste unghie lunghe 2-3 centimetri, nere e sporchissime. E io dentro di me dico: mamma mia, che schifo. Allora provo l'ipotesi prima, dico: signora, ma lei deve comunque voler bene ai suoi figli. però le unghie erano ancora, e lei rimane con la mano così, e quindi non la abbassa. E allora dico: ecco, c'è stato un momento, e qui ora mi veniva anche in mente quando Amir diceva cosa ci chiedono le persone, davvero di portargli Gesù, perché davvero questo sguardo totale sull'uomo
l'ha portato Cristo nel mondo. No? E per me è stato un momento che io davvero, se non avessi incontrato Gesù nell'incontro col movimento, con CL, dentro, no, poi nella Chiesa, penso che questo non sarebbe potuto succedere. C'è stato un momento in cui di fronte a questa donna con le sue unghie sporche, è come se in un flash avessi visto tutta la sua vita. Piccola, no? In braccio a suo babbo e sua mamma, quindi una bambina che i suoi genitori avranno sicuramente amato. Una bambina che diventa adolescente, no? Quindi con tutto quello che può voler dire essere adolescenti, i primi amori, i desideri grandi di una vita bella, e poi lei che si sposa, fino a ritrovarsi, no? Alla fine di questa parabola in questa casetta, misera e abbandonata. E allora lì ho detto, vabbè, bisogna tagliare queste unghie. Ho fatto, signora, che le devo dire? Tagliamo queste unghie. Questa signora si è illuminata, si è alzata, è andata in cucina e ha preso delle forbici per il pollo, quindi delle forbici lunghissime. Allora si mette lì sul divano, mi dà la mano e io, cercando di non tagliarle le dita, inizio, no, a tagliare le unghie. Finisco il mio lavoro, lei guarda la sua mano e non è molto felice, perché comunque il livello di precisione quindi le avevo fatto delle unghie poligonali, no? Cioè aveva dei triangoli e dei... Quindi mi guarda come dire, insomma, il lavoro proprio non è... Allora tiro un altro sospiro e faccio, ce l'ha una lametta? Sì, ce l'ho, guarda, c'è lì quei cassetti che ogni tanto quando mio figlio viene, fa il parrucchiere, ci mette le sue cose, lì dovrebbe esserci qualcosa. Inizio a aprire questi cassetti ed era una cosa schifosissima, c'erano fazzoletti sporchi, arnesi tutti arrugginiti. Quindi trovo una penna e inizio a spostare le cose cercando una lametta e finalmente trovo un po' di carta tipo abrasiva, però non per il legno, apposta per, suppongo che... E allora mi metto lì, vabbè, a limare queste unghie, sentendo proprio tutta l'unghia limata che mi cascava sulle mani. Quindi una sensazione veramente... fatto sta che termino il lavoro e la signora era felice, era veramente contenta. Io la saluto rapidamente perché volevo andare a lavarmi le mani. Però ecco, uscendo, tornando verso casa, davvero mi sono commosso al pensiero di quello che era appena successo. Perché, ripeto, come diceva Amir, no? In fondo è questo lo sguardo che Gesù ha portato sull'uomo, o come anche diceva adesso Javi, questo sguardo totale, che ha un amore all'uomo che è senza limite e quindi può essere il tagliare le unghie a una signora, no? Come il porsi a muso duro contro una guardia che vuole imporsi, no? Ma l'origine, il cuore di questa anche creatività nelle varie situazioni, questa disponibilità, è questo amore che noi innanzitutto abbiamo ricevuto e di cui siamo oggetto. E lì davvero anche l'idea che in fondo andiamo in missione per portare questo.